come per lui. Lottare per l'esistenza fu buio nel cuore, male, disprezzo vitale per l'esistenza altrui, adolescenza umiliante, ma felice. E in mezzo al branco dei lupi ben adulti, loro sì, pronti, aggiornati sul prezzo della vita, custodi di culti o padroni di stati, ladri o servi, arrivisti o autorità, re o ultimi dei pari, a tutti, fin dai più acerbi anni, nella norma che li vuole tutti uguali, a non capire. A capire, sì, ma senza perdersi mai. Poi corremmo, come alla ricerca dell'ignaro Dio che li animava. Lui lo sapeva dove. Guidava la sua Cadillac da cinematografaro con un dito, arruffando con l'altro la giovane sua grossa testa, parlando, stanco e instancabile. Giungemmo. Dietro a Tor Vaianica, un vento inaspettato ora soffiava. Le file dei capanni sgangherate come rottami, con spruzzi di calce e la cava a schiena, il biancheggiante addome di una barca, erano i soli a resistergli. Due giovinetti, rimasti senza nome, ci pedinarono un po', senza insistere, in qualche loro sordida, calda speranza. Bruni e tremanti, scomparvero. E, miste alle spume, all'acqua, lì vicina, tanta quanta in una pozza di temporale, nella tenebra di qualche infanzia, eccola. La luce e la bianchezza immortale del Dio, dritto, vicino, che con il fiato ci bagnava dal mare arruffato, in una colonna salata ed estatica di pulviscolo così violento al tatto che il rombo del frangente si era smorzato. Sì, certo, era un Dio.